I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, your between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Che prima o poi ti avrei portato all'altare. Ci siamo, con pioggia, senza pioggia, io arrivo, aspettami. Scelgo ancora e ancora all'inizio e alla fine di ogni giorno. Non importa la stagione, non importa l'anno. Ti scelgo per faticare e avere successo insieme, per litigare e far pace, per amare e invecchiare. Ti scelgo perché tu sia sempre al mio fianco, con amore, la tua futura moglie. Baby, ore, posso? A posto? Aspetto la mia sposa, la mia futura sposa, sono però molto contento. Poi vedere tutta questa bella gente qui a partecipare, a
a partecipare al nostro, alla nostra felicità, ci fa molto piacere. Siete venuti insieme nella casa del Padre, perché la vostra decisione di unirvi in matrimonio riceva il suo sigillo e la sua consacrazione davanti al Ministro della Chiesa e davanti alla comunità. Voi siete già consacrati mediante il battesimo. Ora Cristo vi benedice e vi rafforza col sacramento nuziale, perché vi amiate l'un l'altro con amore fedele e inesauribile e assumiate responsabilmente i doveri del matrimonio. Vi chiedo pertanto di esprimere davanti alla Chiesa le vostre intenzioni. Marta e Alberto, siete venuti a celebrare il matrimonio senza alcuna costrizione, in piena libertà,
consapevoli del significato della vostra decisione? Sì. Siete disposti, seguendo la via del matrimonio, ad amarvi e onorarvi l'un l'altro per tutta la vita? Sì. Siete disposti ad accogliere con amore i figli che Dio vorrà donarvi e educarli secondo la legge di Cristo e della sua Chiesa? Sì. Alla presenza di Dio e davanti alla Chiesa qui riunita, datevi la mano destra ed esprimete il vostro consenso. Il Signore inizio e compimento del vostro amore sia con voi sempre. Io, Alberto, accolgo te, Marika, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre e di amarti nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Voi dovete sapere che la sposa ha obbligato lo sposo a imparare a memoria la formula. Io era... si può leggere, ma no, deve imparare la memoria. Però io ho recitata bene. Bravo. Adesso tocca a te, non leggere. Lui che mi ha obbligato. Vai, vai, fai. Io, Marika, accolgo te, Alberto, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, in salute e in malattia. Prometto di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Il Signore onnipotente e misericordioso confermi il consenso che avete manifestato davanti alla Chiesa e ricolmi della sua benedizione. L'uomo non osi separare ciò che Dio unisce. Amen. Sì, c'è una tradizione, è naturalmente leggendaria, risale addirittura alla medicina egizia, per cui si dice che c'è questa vena che dall'anulare della mano sinistra arriva al cuore. È naturalmente un simbolo per dire che viene messo come sigillo. Qua è un segno esterno per dire qualcosa di interiore. Signore, benedici questi anelli nuziali. Gli sposi che li porteranno custodiscono integra la loro fedeltà, rimangono nella tua volontà e nella tua pace, vivono in sempre nel reciproco amore. Per Cristo nostro Signore. Marika, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Alberto, ricevi quest'anello nel segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Secondo il rito di Santa Romana Chiesa, davanti a Dio e davanti agli uomini, siete marito e moglie. Thank you.
sono felicissima, non potevo scegliere marito migliore. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world I'm turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy, so don't stop me now. Il bacio della buonanotte, il tuo sorriso premuroso, la dolce tua mano che mi dà sicurezza, hai asciugato il segreto del miracolo, hai incoraggiato i miei passi, hai corretto gli errori, hai protetto il mio cammino, hai educato il mio spirito, con saggezza e con ardore mi hai introdotto alla vita. E mentre vegliavi con cura su di me, trovi il tempo per i mille lavori di casa. Tu non hai mai pensato di chiedere grazie, e quindi te lo diciamo noi. Grazie, mamma. I love you.
alla Marica, abbiamo visto tante avventure insieme e abbiamo condiviso tutto. Sei stata una delle poche persone che ho imparato a cuore aperto. Conosci tutto di me perché sei stata capace di comprendermi e consigliarmi. Ragion per cui sei per me un'amica, una confidente, infine una sorella. Perché nonostante non sappia come possa essere un rapporto fratello e sorella, non può che essere come il nostro. Ricordati che sei parte del mio cuore. Alberto, da oggi entri ufficialmente in famiglia, di questo ne sono felice. In quanto vedo in te un uomo rispettoso, premuroso e soprattutto perché vedo negli occhi di Marica l'amore per te. Spero tu la renda felice sempre, la renda sempre così felice. Vi auguro una vita serena e piena di gioie. Bravissimo. Bravissimo, anche lei.